No, no, no Ho fatto un primo piano Ma è carino No, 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 no Ma è successo No, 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 no No, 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 no Ma è successo Mi sono piegata Ma è che non me la rinforza, lei non sai basta Ma è successo Ma è successo Mi sono andato al passeggio Arriva Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.